Lo so che abbiamo già fatto una consulenza e tutto, però rimembrami. Buongiorno. Fare un po' di balayage. Ok, ricordo che Rosse. decidemmo rosso, quindi sei ancora convinta? Sì, convintissima. Perché mi ricordo che tu mi facesti vedere una molto molto piena Sì, e io ti dissi guarda, per evitare che poi carica troppo velocemente eccetera eccetera, restiamo con qualche venatura scura tua. sì. Sulla frangia? E tu? Come sempre. Ok, dai, va bene, allora procediamo col rosso. Vabbè. Come ti vedi? Benissimo. Però pare che c'hai una chioma esagerata. Infatti. Belli. Super sfumati, super naturali. Non si vede distacco, non si vede niente, semplicemente un rosso freddo. Belli.